La Volenta Frentinos di Alex Stori and Bird Da Iepura su Frentino Di Alessandro Ponteo Gli papone Una sera, a terra di ristorante Arcobalena S'ho rincontrato undici femmine Tutte amiche di Frentino Centro Cusso Nonciate Rita Daniele Michela Lucia Nadra Daniele Righetta Piera Fiorella Nadra Vida E Anna Leda La risata che ci siamo fatta ieri e ugo Che stiamo a città di Ucinaiesse Ha stata una serata spensierata Passata a sentire parlare tutto quello in dialetto Questa pressa sono tutte le frasi che ho detto in dialetto Ma ci stava pure quella che ogni tanto voleva sentire che si può parlare pure un pizzo Che però lo mischiava con il dialetto Ma la sera mi vuole mangiare proprio una bella piatta di Pappone Proprio a Erika Un bacio di cammino Michela Michela E trovo la piccola Allora la faccio la cucchiarella Io invece mi mancarei proprio a due città A oggi non lo faccio più Solo inizia la viretta che ora mi ha fatto mangiare Non lo fa più nessuno, perché ora, agli porchi, ci sparano in fronte, prima, a me, gli scannavano. A me mi porto gli ricorsi gialli, non si ha, e chi è che gli ricorsi gialli? Gli limoncelli, forse, ah, beh, gli limoncelli, sì, sì, a me, a me, a me mi porto gli ricorsi alla ricorizia, andandone, ma domani mi stavo a guardare gli sperchi e mi sono visto la bella sotto agli occhi, tutta a molla a molla, un po' rogosa, e quando ci saranno i sacchigli, però, se la sera vengi la Roma, che cosa c'è, no, lo fotografi no, perché dopo tu ce lo metti in cima a internet, copierai 2009.